E' come se avessi dimenticato qualcosa, ma che cosa? Kevin! Mamma! Mamma! Ma! Le macchine sono qui però, aiuto! Signora mi ascolti, signora? Guardi signora non si preoccupi, anche perché è normalissimo, capita di dimenticarsi il bambino a casa, capita tutti i giorni. Le porto un po' d'acqua. Kevin basta! Sei sempre solito! Finiscila! Cattivo! Ho fatto bene a far sparire la mia famiglia! Ah! Sì! Mamma! Guarda quanto cioccolato sto mangiando! Vieni a spedirmelo! Va bene Johnny, scusami. Me ne vado. Uno, due, dieci! No! Ah! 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 Sì! Sì!